Tu quella volta ti ho chiamato, dovevi dire No! lascia stare, sono ancora per te, stai a casa. 508, vai in figa anche a 508. Avanti. Stiamo arrivando a Reno, la città dalla quale partiremo per questo viaggio di 800 km andata e ritorno, nel quale passeremo in una zona prevalentemente desertica, ostile, e probabilmente c'è un altopiano perché gran parte della gara sarà sui 2000 metri, quindi avrà comunque il suo fascino il paesaggio che andremo a vedere, sempre nel famoso West degli Stati Uniti, del quale io sono molto innamorato. Look this way. Get him. Yeah, I keep telling my baby we'll be alright, but I don't believe it. Guardate che assai parecchie volte, no? Va, oggi ho dato I said, you got better clothes than I do. Why don't you give me some? I got $14 in the bank. 1,500 on the Keep telling my baby it will be alright, but I don't believe you. Yeah, they ought to have a whole channel. Hai altre prove? Forse cambio. Here the railer. Yeah. Perché c'è tutto il cavo di sto qua. È inutile che lo tiri di là, perché tanto devi... Questo sta qui. Le mangiate? Ok. Ciao. Ah, aspetta, sti qua gli...
manicotti che erano dentro la scatola, erano due che li avevo portati, erano dentro qua, e questi vanno sulla roba invernale. Uno. Piacere? Sono Walter Cadamuro, abito a Cimadolmo in provincia di Treviso e sono un grosso appassionato di queste terre del West dell'America. Ci troviamo a Reno, nel Nevada, terra prevalentemente desertica, con dei climi caldi di giorno e con una grossa escursione termica la sera, anche perché l'altitudine media è dai 1500 ai 2000 metri. Siamo a settembre, il clima è perfetto per questa gara e siamo pronti per il controllo della bici e della kart. Le gare di ultracycling sono delle gare in cui la distanza da percorrere in bicicletta varia dai 500 km, 500-600 km fino ad un massimo di 5000, che è la regina di queste gare, che è la Race Across America. E questa gara che faremo, nella quale partiremo domani, si chiama 508 Silver State. La mia squadra è formata da dei grandi amici e conoscitori di queste terre e comunque di queste tipologie di gare. Al mio grande amico Luca Masini, che ormai è un veterano di queste terre, l'ho voluto con me proprio per questo motivo, oltre ad essere sicuramente un valido crew chief, la sua compagna Elo e il mitico Antonio Baldon, anche lui veterano di RAM e di Terre d'America. Monster Caffè 100% arabica, deve essere caffeina con altra roba dentro, non so, probabilmente sto sveglio fino a La prossima round. Stiamo facendo l'ispezione e il controllo delle biciclette e della macchina, perché forse la prima cosa in questo sport è garantire la sicurezza del ciclista e comunque di tutto l'equipaggio durante tutta la gara. Okay, car flashers, vehicle. Direct fall on 6 Mile Canyon coming up it, or guide yourself. Siamo pronti per andare alla partenza. No, più che altro ho un Capaway, quelli in Gore-Tex. Che sia ancora più freddo, quello là sei tranquillo, però mi tocca cavare tu. Puoi portare dietro? Questo ho visto. Ok, la bici qua. Mi sento bene, un po' teso, come tutte le gare che faccio, e fa freddo. E non vedo l'ora di partire per scaldarmi un po', ma adesso ci sono 10 gradi circa, 9-10 gradi. See you on the road. Hi. Totem. What is it? Eagles. 1, 2. This, don't touch that part. Okay? All right. Who's flying out? Totem?
Riders, click in. Are you ready? Roll. Let's start the Silverstein 508. Go! Che ore sono? Le 7 meno 10, deve arrivare ancora a come si chiama? Virginia. A Virginia City. Sti cazzi. Il primo è già arrivato, è dietro di 3 miglia, quindi mezz'ora ancora ci vuole. Mezz'ora? Buona Ancora anche. mezz'ora per aspettare Walter. Quella maglietta che avevo imbarcato stamattina, quella che hai presente? Bisogna tenerla magari a disposizione perché iniziano ancora a fare bisogna, fai così. Walter! Frena! Premi. Qua se si può togliere i fari, togli i fari! No, devo pisciare. Dentro la maglia nera c'è il telefono, se arrivano messaggi solo di Marzia, mamma o Marco, il resto mettiamo in casa. Boh, sono 80 salita. No, sono 300 km la prossima. Puoi stare così per un po'. La salita quella grande, lunga, quando è? La prossima è 3 centinaia di chilometri. Ah, con centinaia. Se tutto così. Vai! Bravo! Go! Okay, good. All right. We just want to make sure. Thank you. Poi cariamo cintura. Lì c'è una benzina. Ok. Posto? Sì, vado un po'. Ore 8 meno 6. Sì, la prima. Corri. Thank you very much. Yeah, have a good race. Keep going. You got it. Dolomites Bear? Yeah, open.
Oh, I love it. Really? Yeah, I just actually ordered an actual road bike. 923. See ya. Just as looking outside, see the black in you. All is gonna outside. Just Acqua e frutta. one way. Just looking inside. Hell is going outside. Just looking inside. Hell is going outside. One way. Adesso questa è corta sta salita, non è quella... Sì, ok. Da quando inizia quella lunga mi togliete le... È attorno ai 200. Sì, mi togliete le prove. Attorno ai 200 appena... Acqua. Te l'ho già messa. Avete voi la crema solare? Dopo una boccetta è gialla, uno stick giallo. Però dai un'occhiata se è quello, se va bene. Sì, sono un po' cotto. Quello che offre. Noi dobbiamo arrivare ad Austin. No, che Austin? Sì, Austin, 106 miglia, siamo a 50, mancano 50 miglia. Questa è la Noi siamo qua adesso? Più o meno sì. Qua, abbiamo fatto sto picchetto qua forse, sì? Abbiamo Dunque abbiamo 50 miglia, sì, qui. Bon, ok. Da qui Allora esattamente vado su, qui. Sì. Adesso andiamo su qui e poi dopo, scendi. Dopo qua c'è per fiabe praticamente. Sì, dopo non è... E dopo l'ultimo? Ah no, questa è la time station, questa è la time station. Sì, e dopo di questa? Vedete questa c'è questa. Quindi abbiamo discesa, un po' di salita. E la 5 è già che si torna indietro, fino a qua, vabbè, ok. Il mio obiettivo per ora è arrivare là, dobbiamo arrivare là. Arriviamo a Austin, poi esciamo. Cioè? Mi fa male tutte e due le ginocchia qua e qua. Vuoi cambiare sella? No, o metterla o alzarla un pellettino, non so come me l'ha messa su. Mangia un panino intanto. Sì. Hai mangiato? 100 miglia all'Eureka, hai letto? Ale? A Eureka. Al giro di boa. Via. Sta leggero qua. Time station ai 300 km, ci fermiamo un attimo, vediamo. Farò più rettilini per 10 anni in bici.
Quanti chilometri mancano te stesso? 12 chilometri. Dai. Arriviamo lì. Dai, ti sei arrivati, Ginocchio? Mi fa male. Quale? Solo il sinistro. Abbiamo una media dei 26 km/h, nettamente in anticipo sulle 48 ore previste. Ovviamente abbiamo circa sulle 31 ore con questa media, quindi in teoria dovremmo arrivare al momento alle 3:30 di sabato pomeriggio. Probabilmente calerà ovviamente e al momento non ci sono problemi, è stanco però ci sta. Ha fatto 300 km, quindi siamo abbastanza fiduciosi, direi. Adesso si riposa minimo altri 30 minuti. Perché con Masini non si finisce mai nei casini. Puliamo la bici, mettiamo un po' d'olio. Ora fare manovre di montaggio e smontaggio molto più veloci. Sbardare però. Sono stanco, nausea. Mi succede quasi sempre tutte le gare, dopo 300-400 km passerà. Adesso proviamo a mangiare qualcosa. Mi fai vedere l'ultima tappa qua? Sì, di 70 miglia con un'elevazione di 2008 piedi. 1000 metri. Scarsi. Andiamo a fare benzina intanto. Sì, io parto intanto. Ciao. Ciao. Che ci vuole ordine e disciplina. Dicevo Pulizia. che se già è difficile star dietro a uno che pedala a 20 km/h, se in più all'interno della macchina c'è un casino e c'è disorganizzazione, è ancora più stressante cercare le cose.
ancora. Dai, finito. C'è discesa dopo? Abbiamo discesa qua? Sì, qualcosa. Questo è un disordine con logica. Esatto. Perché se lui ha Non bisogno della confondersi con coperta, casino. è subito qui la coperta. Qui c'è lo scatolone, non l'ho messo a caso i panni invernali, ho messo la roba estiva tutta sotto perché adesso tanto non la userà più. Quindi mi chiederà un giacchetto pesante, quindi io ce l'ho già subito. L'acqua perché è qui? Perché se io la finisco scendo ce l'ho subito qui, non la tengo incastrata in mezzo a altre cose. Questo è il presidio di pronto soccorso. Questo, esatto, perché lo teniamo a portata di mano? Perché se lui gli scappa da cagare, prende e va da solo, non è che stiamo a cincischiare. Di notte si cerca di stare svegli il più possibile, si raccontano tante di quelle cazzate, tante di quelle cose che di giorno e di fronte a umani non si possono dire. Seriamente, secondo me la differenza dell'equipaggio la vedi di notte. Sicuramente, perché di notte il fisico di una persona è più stressata e messa a dura prova per la mancanza del sonno. Sicuramente se uno non riesce a stare sveglio, non dico tutta la notte, ma perlomeno i 3/4, diciamo che non è proprio adatto per fare questo tipo di, tra virgolette, servizi. Siamo costretti a stare dietro al ciclista alla velocità dei 20 orari, all'ora. poco più, quindi se mentre di giorno possiamo allontanarci, sgranchirci, andare in bagno più di una volta, qua le pause sono molto più ridotte ed è molto più monotono, perché esatto, non vedi nulla, non vedi nulla, vai sempre i 20 quindi all'ora. tutto uguale, tutto nero, tutto buio. Stanco, stanchissimo. Dormiamo almeno un'oretta e poi ripartiamo con calma. Adesso sono stanchissimo. Devo dormire assolutamente. Ho il fuso orario, così via. Non ne ho più per ora. Il sedile là, tirarlo su. Devo io. La notte è dura, sia per il ciclista ma anche per noi, soprattutto forse. Il concetto che tutti fanno tutto qua non funziona, perché c'è quello che deve guidare, come ad esempio fa Antonio in questi giorni, che guida sempre lui, e cerchiamo di limitare il suo compito sia limitato a quello. Quando siamo di più, ognuno fa quello che di base, di partenza, è preposto a fare, quindi c'è quello che fa solo da mangiare, ad esempio come quando siamo alla Ramming Camper, ci sono quelli che hanno il compito anche di stare a fianco di chi guida e di gestire un po' la navigazione, c'è quello che sta dietro come sto io e gestisce un attimo l'alimentazione e l'abbigliamento di chi pedala. Insomma, se si divide e si responsabilizzano le persone, secondo me si stancano anche di meno. Compiti precisi, sì, c'è quello che guida, c'è quello che fa da mangiare, c'è quello che si danno i cambi di guida, ovviamente, quando si è di più, eccetera, più o meno queste cose. Se c'è il meccanico tanto meglio, se c'è il medico tanto meglio. Ovviamente se c'è il medico, non è che il medico viene qua pensando di fare solo il medico, anzi il medico in teoria non dovrebbe mai svolgere il suo ruolo, perché vuol dire che l'atleta in questo caso sta bene. Una sofferenza. Le figure specifiche ci servono
ma se non entrano in funzione tanto meglio, ecco, vuol dire che va tutto bene. Tutti devono essere in grado di fare tutto se serve, poi nel pratico si cerca di dividere i vari compitini, ecco. Ruoli abbastanza precisi ma flessibili. Esatto, flessibilità al massimo. Se uno non è flessibile, ripeto, diventa una persona inutile e è solo un danno. E matematicamente parlando, su 8 persone o 9 persone che vengono alla RAM o vanno alla RAM, l'1,5% di queste si sa già che è una persona inutile, o perché non tiene il sonno, o perché non è abituato a fare una vita da zingaro per 12 giorni o 10, quelli che sono, diventa un peso più che altro. Questo più o meno quello che è il concetto di crew, secondo me, secondo noi. Gli ultracycler hanno un gene in comune, sicuramente. Quando sono stanchi e ti chiedono quante miglia mancano, che distanza manca, sono 10 miglia e poi inizia la salita, ok? E tu gli dai la risposta corretta, gliel'hai data anche prima, si incazzano sempre e tendono a darsi una risposta che vorrebbero. Quindi si lamentano sempre sulla distanza, pensando che oppure sia sulla inferiore, salita, oppure sulle salite, sulle pendenze, sulla lunghezza delle pendenze. Sanno qual è la realtà, ma vorrebbero sentirsi dire qualcosa di diverso. Tutti uguali, tutti. Al Miglio 20 c'è il primo summit, il primo passo. Non sono più buono stare insieme, cambiamo? Io voglio mettermi l'altra? Puoi cambiare cella? L'altro canotto, provare? qualsera, che sta 3 mm in più. Allora, rispetto a prima che si aveva alzata, ancora un pel di più. Quindi mezzo centimetro buono. Mezzo centimetro buono. Da scotch. Sì. Si prova a metterla così. Fa una cortesia, grazie. Sono la fatina! Ammazza, che brutta che ti si deve mettere a fratina. Miglia, ok, perfetto. 41 miglia. Miglia e piedi ci sono. Anche i piedi. I piedi! Di altezza. No, i piedi qui. Ah, sì, bene. Che temperatura segna il Garmin? Meno 2 gradi, sono le 6:40 di mattina, siamo a 1500 metri circa, mi sembra, di altitudine, fa un freddo boia. Abbiamo fatto il giro di boa, ci mancano 250 km, circa 260, è una gran cosa per l'umore, anche se fra un'oretta o due torneranno i 30 gradi a dar fastidio. Ancora 2 salite toste, una alla fine e una fra un po', il resto è tutta pianura, che comunque non vuol dire che sia semplice. Abbiamo fatto tantissimi rettilini con pendenze all'1-2%, ma parliamo di rettilini, ne abbiamo fatto uno di 80-90 km, drittissimo e interminabile. E per le gambe e per le spalle rimanere fermi nella stessa posizione per tutte quelle ore è massacrante, è molto meglio fare la salita. Ci cambiamo, nottata fredda, molto fredda. Vedremo di tenere duro, ancora 250 km, penso 240, e stanco. Ad esempio lo stradone che abbiamo appena fatto, una delle criticità, delle difficoltà, dei fastidi
delle strade d'America sono che ti fanno correre su strade secondarie che sono in cui l'asfalto è pieno di crepe per 20, 30, 40 km, ti massacra i polsi, ti massacra il culo, le spalle, e anche quello non beneficia di sicuro. Mi sono cambiato dall'abbigliamento invernale che ho utilizzato per la notte, adesso inizia a venire caldo e allora mi metto già in divisa estiva. Si è cambiata anche la crew e ci siamo tolti i vestiti pesanti come ha fatto Walter, e adesso, se nessuno mi fa uno scherzo, ripartiamo. Adesso si è cambiata anche la crew. Io mi sono fatto anche il bidet. Adesso andiamo, dopo una notte insonne, al caldo e seguiamo Walter. C'è un uccellino, guarda, c'è un bip bip laggiù. Do you want that M&M? Do you have any water? Yes. That would be fantastic. Thank you. You're welcome. Any other? Sandwich? I'm good. Okay. Thank you. Chocolate. I'm good. Okay, perfect. Fai benzina? No, basta, avanza. It's here. Anzi, io ho bisogno di andare dentro a qualche parte. Vai. Ciao. Sono sfinito. 30 gradi, ho bisogno solo di gelato e una coca, un bicchiere di coca. Se vuoi fare una porzione RAM, questa è ancora meglio La della colazione RAM è meglio ancora della rosa. Questa qua è devastante, scusi i titolini. Mentalmente questa. Tanto tosta, non pensavo di fare una vacanza. A destra, secondo me. Mentre Walter si riposa, o si è riposato, abbiamo sistemato un'altra volta la macchina, con tutto un po' in ordine. Nel caso servisse qualcosina sappiamo dov'è subito. Abbiamo sistemato il frigo con il bere, il mangiare. Adesso andiamo a prendere un po' di ghiaccio per tenere coca e acqua e altre bibite al fresco, perché adesso ci sono 28 gradi, quasi 29 all'ombra, ma ce ne saranno 33-34 sicuramente sulla strada, quindi fino alle 5 ancora sarà ancora tanto caldo, quindi Walter avrà bisogno di cose fresche.
stanco, vado a buttarmi giù. Ho stesse sensazioni ieri sera. Cioè? Buttarmi giù, non senso di vomito, ma proprio di fiacchezza totale. Buttati giù, c'è il sedile là, buttiamo giù. Se hai questo, prova. Dammi la bibita classica, se me la dai dall'acqua non... Dai, me la dai dopo, posso andare? Vai. L'ultima salita è quella che ci porta a Reno, dobbiamo scavalcare queste montagne e arriviamo a Reno. Sono 10 miglia, quindi 16 km pian pianino su 1000 metri di livello. Ne abbiamo portata a casa. Good job. Thank you. Grazie. Congratulations. Hey. Excellent work, man. Thank you very much. Are you okay? Grazie. Yes, very, very strong. Okay, These very days. Luca. Oggi è 2, è 2,5 ti dicevi. Bravi ragazzi. Risuonerà l'anno prossimo. No, io ho chiuso per ora. No, perché no? Ti ha passato il testimone. Ti ha passato il testimone. Arresta-